bianco bianco con gli occhi blu. Cavallino Treporti ha salutato l'avvio dell'estate con la 7ª edizione del Sand & Sound, evento che ha visto distribuirsi nei 13 km di litorale ben 29 gruppi musicali per un totale di oltre 145 musicisti coinvolti, facendo ballare residenti e turisti sulle note delle più conosciute canzoni della musica italiana e non. Abbiamo 145 musicisti, le band sono di tantissime tipologie, domina la party band, la musica degli anni 80, degli anni 90, però ci sono tantissimi generi, c'è il jazz, c'è il reggae, abbiamo i cover band di Vasco Rossi, abbiamo cover band degli 883, poi abbiamo gruppi metal quest'anno che è una bellissima novità, abbiamo il blues, insomma ce n'è di tutti i gusti, per tutti i gusti. Gli ospiti che arrivano qui a Cavallino Treporti, piace l'Italia, piace anche la musica italiana e quindi l'offerta di musica italiana è veramente ampia quest'anno. Mi ritorni in mente, dolce come mai. Tantissimi i turisti e i residenti che hanno scelto di farsi coinvolgere dalla Festa Mondiale della Musica e a controllare la situazione e, perché no, accennare anche 2 passi di ballo, c'era anche l'amministrazione comunale. Vogliamo renderci conto, noi siamo sempre in mezzo alla gente proprio per verificare che le iniziative che facciamo siano di qualità. Anche gli eventi dunque contribuiscono in qualche modo a far conoscere la località. È l'esempio del Sand & Sound o dell'ancora più famoso evento da Guinness dei primati Beach on Fire, che si affiancano all'attività di promozione più tradizionale. Sono chiaramente eventi che si ricollegano anche alla promozione che il territorio continua a fare, che fa da richiamo appunto a tantissimi clienti di tante nazionalità. Ricordiamo che in questi giorni è in onda lo spot TV che è stato creato da un regista di fama internazionale che ha giocato molto sulle emozioni e sugli scorci del nostro territorio e immagini fantastiche della località. Ecco, questo è il punto di partenza di un'estate esplosiva di eventi, riconfermati molti degli appuntamenti delle estati scorse, i festival dalla musica al teatro, e quindi ci sarà un'estate veramente ricca di attività per tutti i gusti, per tutte le età. Venite a divertirvi a Cavallino Treporti.